5 4 3 2 1 vai destra 3 subito tornante sinistro vai sinistra 6 e occhio tornante destro 50 occhio tornante sinistro scivola e subito tornante destro vai al cartello sinistra 4 e subito destra 3 veloce per sinistra 5 veloce e subito destra 3 apre vai destra 3 apre vai 100 alla pianta sinistra 4 lunga tieni 50 occhio destra 3 4 lunga tieni 50 e occhio destra 3 per sinistra 4 meno e subito destra 4 meno subito destra 4 meno per alla pianta tornante sinistro per tornante sinistro per tornante destro vai per destra 3 secca per sinistra 5 30 e occhio sinistra 5 subito destra 3 e subito sinistra 5 per occhio tornante sinistro continua in sinistra 5 tornante sinistro continua in sinistra 5 per destra 4 per occhio sinistra 3 per destra 4 per al cartello destra 4 e subito sinistra 4 lunga tieni per occhio tornante destro leva per tornante destro rotto vai bravissimo per destra 5 per al cartello sinistra 4 rotta per destra 4 tieni per occhio a rail sinistra 3 più nuove per occhio tornantino sinistro tornantino sinistro per tornante destro vai 50 sinistra 4 veloce per al rail destra 3 più veloce 50 3 più veloce 50 sinistra 5 30 per occhio tornantino sinistro rotto 50 accenno sinistro e subito tornante destro rotto 50 a rail destra 5 veloce per accenno sinistro 100 e occhio sinistra 3 sinistra 3 per destra 6 per sinistra 4 me lo tieni sconnessa per destra 4 veloce vai per 4 veloce vai 150 150 accenno destro e occhio sinistro 4 muove 100 4 muove 100 accenno destro per accenno destro per occhio sinistro 4 veloce 4 veloce per occhio destra 3 veloce vai occhio destra 3 veloce vai 100 e accenno sinistro e accenno sinistro 200 sconnessi sinistra 5 veloce 5 veloce e subito destra 5 veloce vai 100 molto attenzione stacca il cartello destra 3 e subito inversione sinistra stretta 3 e subito inversione sinistra stretta grande cesco per occhio destra 3 su ponte sporco 50 dosso stai a sinistra e 50 accenno destro accenno destro 50 accenno sinistro per sinistra 4 veloce per dosso dritto e destra 5 su dosetto per occhio sinistra 3 occhio sinistra 3 e subito destra 4 veloce per sinistra destra 4 veloce subito sinistra 5 lunga dosso dritto e occhio in fila destra e sinistra 5 destra e sinistra 5 per destra 4 e occhio subito sinistra 3 4 e subito sinistra 3 e subito destra 3 30 dosso scende a fine ponte destra 3 per accenno sinistro per occhio a re il tornante sinistro sale tornante sinistro sale 50 destra 2 per destra 2 gira porco dio 50 destra 2 gira per alla pianta sinistra 4 veloce vai alla pianta sinistra 4 veloce vai 50 sinistra 5 lunga tieni 5 lunga tieni per destra 4 si per destra 4 si per sinistra 3 si per sinistra 3 si 50 sinistri accenno destro e subito destra 2 gira accenno destro e subito destra 2 gira 100 100 100 dosso dritto e subito destra 4 si 50 50 sinistra 3 vai 50 3 vai 50 al rail sinistra 3 vai al rail sinistra 3 vai per sinistra 5 e al palo accenno destro 50 sinistra 6 100 e occhio tornante destro occhio tornante destro 200 200 100 dai dai occhio sinistra 2 gira sale 2 gira sale fine fine fine